Ehi, dove andiamo? Direzione Paris Plage dove andiamo Elisabeth? Paris Plage brava, noi stiamo andando a Paris Plage adesso andiamo a prendere il metro per andare adesso dobbiamo andare a prendere il metro per scendere la forche per trovarci con Tazona per partire a Paris Plage beh sono io che sto filmando se non si vede Elisabeth, sei pronta? allora, Katy ha uno giallo c'è da mangiare Elisabeth ha l'altro giallo c'è da mangiare così e c'è questo qui che mi ha rubato il cappello e io la mia borsa è piena anch'io beh un secondo beh, adesso siamo dentro il metro andiamo a prendere il metro per scendere la forche come stavo dicendo stai ferma Katy adesso dobbiamo passare dovete mettere il vostro biglietto per passare dai Elisabeth vai siamo passati anche noi ora andiamo ok comunque sto filmando tutto questo per te Elisabeth così non lo dimenticherai mai che siamo andati a Paris Plage ok? ok go scendi e se prendete il vostro biglietto se i controllori lo potremo andare nel metro brava oh Elisabeth adesso sei una vera francese ci troviamo dopo quando entreremo nel metro ciao quindi il metro viene fra fra tre minuti quindi dobbiamo aspettare tre minuti questo è il metro dell'altra parte e quindi aspettiamo ok? ok, nessuno mi ha cagato perfetto mi prendo allora adesso siamo scesi adesso siamo qui per... oh mio Dio ma adesso lo stiamo aspettando la sola che arriva siamo la furce ma avete visto? sono tutti vestiti uguali soprattutto Amet e Elisabeth il cattivo è completo tra me io sono queen e ho vestito bene ma sei triste? stiamo per andare a pariplasmi fate queste facce di... non siete tristi eh bravo Elisabeth sono certa che vi divertirete bravo dai Tansora stiamo aspettando te dove sei? guardate siamo da soli nel metro ci sono solo tre o quattro gente bene aspetteremo ci vediamo dopo baci e braci e nulla voilà sono passati il metro viene fra sette minuti speriamo che in questo metro ci sarà da sola perchè noi siamo stanchi di aspettare e se perdete i vostri biglietti ve lo ripeto ancora tu il tuo biglietto è la Elisabeth gatti la tu non so bene è solo tu ci vediamo non so bene non so bene non so bene veramente lo bene le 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 sono le